Una preghiera per Santa Cunegonda. O Dio, che hai fatto risplendere Santa Cunegonda per l'illibatezza di vita e per la generosa carità verso i poveri, concedi anche a noi, che confidiamo nella sua intercessione, di progredire in cristiana letizia nel cammino del tuo amore. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Lascia un mi piace a questo video e, se non l'hai ancora fatto, per favore iscriviti a questo canale per aiutarci a diffondere la parola di Dio. Grazie.